musica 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 lu sei un coglione non dovevi farlo scendere ah si eh c'ha le catenelle no ma muoviti minchia ci metti 30 anni a far tutto cazzo ce dobbiamo andare adesso madonna ma tu sei troppo lento puoi ragionare penso è colpa vostra è colpa vostra è colpa vostra un po di disco è una questione qua di intelligenza fare le cose in modo veloce o lento tu le fai lento crimi wow 1086 e 1086 dai disco un po di disco ma no digli un po di disc dai crimini dai crimini basta veramente disc stiamo andando a century diventi quello sei andando a century stiamo andando ma dove cazzo sei wow uno è andato impossibile ma guarda no guarda raga io non ho più paura ma andiamolo da soli non è su ma dove è andato scusa io basta io sto qua dai coglione ti prego torna un po giù dai dai ma perché non la so dai su dai su ma ragazzi sono troppe casse da aprire dai testi di me prego c'è un broleso di merda vieni giù ma no ma cos'è sto parto prego voglio saperlo dai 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 bravo ti devi muovere crimini non ci gioco più con te dai fate un altro dai basta di cazzo 3 2 1 dacci dentro dai torretta bomba e si inizia e subito con gli scug 90 fortissimo ma ma eh giaccarezza e fanno più oh chiara che manca dalla piattaformina si ho la testa di cazzo Ma con il fucile a pompa in effetti sarà qui fermo in più di fucile Ma tanto ci vengono a prendere Ma aspetta il tip non mi va più rilevata Froccio di me Ed è morto Non lo restate ragazzi Cos'è sta roba? Non lo restate così lo buttano a cuore Cos'è? Buono non me lo fa prendere Ah è quello che ti ricarica lo scudo Tipo la cura per lo scudo Ehi c'eri dietro Hai capito? Si ma non me lo faceva prendere Perché sei full di scudo Ah è tipo una vita dello scudo E' certo Improvvisata proprio Si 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 ci sono certi scudi che addirittura E l'ha già anche visto il pere Come ne ho parlato prima Che quando si scaricano O quando Bota i critici a casa Come abilitano che ne molla Ne cagano uno Si Ma basta si Raga vi ricordate che comunque anche con quella degli umani secondo round All'inizio sembrava facile poi arrivano 3 o 4 di quelli grossi e ci hanno ammazzato Non fatevi segare Eh si ci prova Parti caduto in più Ricarico Daci dentro Daci dentro Minchia vi muovete in continuazione Comunque Occhio No! Ve lo ricordate questo? Era nel caso dell'acido sto qua Nei paesi tipo acidi Ma che è? Beh indovina chi prende di mira Ce l'ha con Krimi Non è un granato Ah io f*** Ti sto arrestando Credi Krimi dopo che ti la vittola Bravolo Ma questa musichetta Tipo Giappo Tecno È tipo Monster Hunter è infatti Varchi di ciccione Varchi di ciccione Minchia con poco li ammazzo tutti di brutto Tra un po' Expo Beh la ho effettuato Il Mario Tondo è Expo molto più Molto più più È una roba vostra Prendiamo alla fine Mod di classe Sì è BK Sì è tutto alla fine Prendo Cazzo È un ingestione power Varchi di Super 2 Minchia No lo sapevo No non vi fate ammazzare ora tutti a catena Ma sono qui sono nella base Oh va anche sottoterra lo stronzo Sì sottoterra Vai coi pompa Ma che versi fa? Occhio è andato Occhio che sei nascosto Muovetevi Muovetevi non vi fermate Non siete fermi Occhio lui ce l'hai tu dietro Oh no Mi cogliono Aspettati il resto Eh ora ti arriva No sono invisibile Sono invisibile Sono invisibile Oh Ma basta Ragazzi Pio aereo fuori di casa Aiutatemi Pensa a munizioni Arrivo Ma pure io lo finito M'hanno demolito Non ci credo Eh non ci credo Ne è uscito un altro Raga Sottoterra Basta ragazzi Siamo facili ai razzi Subito Subito Granate Granate Va bene vado di razzo Copritemi un attimo Che cambio Ragazzi e di granata Ragazzi e di granata Io le ho finite Tutto una granata Ragazzi io ci vado corpo a corpo anche Uuuu Risparano 200 colpi di Oh via che tiro fuori i bazzucca Di granata ancora Cavia andiamoci corpo a corpo Oh Chiudi questo Vai Minchia quanta vita gli ho tolto col bazzucca Dove cazzo esci il stronzo Eh se ti pareva in faccia a noi Dai l'abbiamo tolto Speriamo non ne esca un altro Fermati fermati Varkid duro definitivo raga E dove cazzo è? Ma cosa? Allo scudo tipo Crimity resto Che male gli sto facendo Gli tolgo 3000 apposta Intanto Vaci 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 Con l'abilità Crimini sotto Eh ci sta andando Che non immagini Guardi raggi addosso Vola anche questo Minchia pazzucca Minchia Sto per rimanerci Non ce l'ho il bazzucca Eh io l'ho Occhio ai piccolini Ce li avete in mezzo Minchia c'è pieno Eh guarda voi in alto Io vedo abbazzicare le nostre brand No ricarica Si Anche un varkid adulto Scopidemi nei piccolini Se lo uccidiamo ora l'adulto Da Dov'è il definito? E' quello in alto Guardalo I bottoli raga Se non li distruggiamo Che riescono dentro grossi Ma qua c'è un varkid duro Qua a due centimetri Ma muore Capita male Sto facendo un ragazzo Ma non muore Dov'è quello definito? E' in aria Dove sparo io? Cerco di... Esatto Ma lo sto facendo un cazzo Se non è se... Boh Se è frizzato Ma meglio Se attaccasse come gli altri Cazzo Oh miglia Ho finito la maledizione Tutto sto per finire Sto cercando di contaminarlo eh Cioè gli faccio abbastanza Oh è uscito un altro varkid adulto Vai io prendo il mostro in aria Occhio crimi Ok No si è sbloccato Si è sbloccato raga Occhio Occhio Vanti al volante Vanti al volante Giai ormai Io gli vado corpo a corso L'ho contaminato da quel fuoco Inno Minchia quanto gli sto facendo Anch'io No, raga, ne è uscito uno nuovo di zecca Ma stai scherzando? Non ci credo E questo attacca normalmente Quanto ha dato di Expo, raga? 4.300 A me 4.000 mi sembra Sto finendo tutte le armi Anch'io Senza munizioni Senza munizioni Tutte le ho finite tutte Tutte, non ci credo Aspetta, le ho finite tutte Ma raga, c'è troppa roba in giro Ammazziamo i piccoli Ammazzate i piccoli Metto la torretta Ci penserà lei Oh Oh Assurdo Se scende sono cazze Mi ha hitato Stavo per morire Chi cazzo ti ha ucciso? Non lo so, mi ha cagato in testa Ma si spara della roba a tarra Si sta muovendo Grande Uuuuuh Arrivo È una specie di AC-130 Questa roba Sgancia Sganciato Se via non vi fate beccare Ti resta Ricerca di calore A presto A presto no Merda Raga, si anche in due Sto per morire Sto per morire velocissimo Raga, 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 raga Sono morto Termi Termi Oh ma arrestate Termi Io, io ero morto Guarda su Guarda su Guarda su Che palle Madonna Spero sia l'ultimo Perché non vi siete arrestati Ma cazzo Guarda che io lo stavo arrestando Ma sono morto pure io Ah Vabbè Chiedete aiuto Sto sparando in alto Mica vi vedo Sto sparando in alto Mica vi vedo Dai stronzo Io anche ho la pistola Ma a me mi è rimasto ancora un po' di pazzo Io potrei aiutarvi Ma da qua non riesco a vedere Vai Ce la stiamo facendo Assurdo Vai ti vado di bomba Ma ci vado da lontano Il bomba fa un male Siiii Ok Dato che sono bello da solo Non riuscire a mettermi da voi Dai non succhiatevi tutto a casa Quello che mi avete preso Ok Capito Krimi Tieni le manighe Che ti trovi chiede No no capito loro le manighe Manicolo Eh quando mai Cazzo Non lo stai indurito Ben di nuovo Bellissimo